Non ti so spiegare come digerire che la macchina si è sfogata, si è smarginata. I contorni delle cose e delle persone sono delicati. Si spezzano come un filo cottone. Per me è stato sempre così. Una cosa si smargina, si scioglie in coppa nata, si confonde tutte cose insieme. E non faccio mai distrarre. Se mi distrago che cose vere prendono il sopravvento e non si capisce più niente. Fino a mo' pensavo che erano momenti che venivano e poi passavano come una specie di breve crescenza. Come quando ti ha giocuntato che si era spaccata a ventola di rame. O del capodanno del 58, ti ricordo. Quando Solaro ci sparaiano un collo. Ti ricordo. E sparo fu una cosa che mi spaventò di meno. Mi spaventò invece che i colori dei fuochi d'artificio si facessero assai taglienti. Che ci avrebbero potuto squartare. Che le scie dei razzi strusciassero sopra il corpo di mio fratello Rino come lime, come raspe, potevano rapire carne e fare sgocciolare fuori da lui la tua fratello mio, assai più disgustoso. Per tutta la vita, Lenù, io non ho fatto altro che arginare momenti come quelli. Mi faceva paura Marcello e mi proteggevo con Stefano, mi faceva paura Stefano e mi proteggevo con Michele, mi faceva paura Michele e mi proteggevo con Nino, mi faceva paura Nino e mi proteggevo con Enzo. Avessi fatto un elenco di tutte le coperture grandi e piccole che mi sono fatta per starmene nascosta. Ma non abbassale, no. La testa trova sempre uno spiraglio per guardare oltre. Il problema è sempre stato questo. A capo, io non ne posso fermare. Ma ci fa sempre qualcosa. Devo fare, disfare, coprire, ricoprire e poi alla fine rompere, spaccare. Prendi Alfonso, poi te fa capire. Ho sempre sentito che il filo di cotone che lo teneva insieme si stava spezzando. E Michele, che si credeva chissà chi, è bastato trovare la linea di contorno e tirare. E l'ho spezzato. L'ho spezzato e l'ho ingarbugliato. Insieme a quello di Alfonso. Ma serve a poco. Il terrore resta. Se ne sta là tra una cosa normale e l'altra. E aspetta. I buoni sentimenti sono fragili, Lenù. L'amore con me non resiste. Non resiste l'amore per un uomo e non resiste nemmeno quello per i figli, presto si buca. Volere bene scorre insieme al volere male. L'Oliviero teneva ragione. Gli sono malamente, cattiva. Non sa tenere insieme nemmeno l'amicizia. Tu invece sei gentile e con me hai tenuto una pazienza. Perciò per favore. Se ti dico cose brutte, se ti offendo, tu appi le orecchie perché non lo voleste fare invece lo faccio. Non mi lasciare. Non mi lasciare le nuove, così no io cado giù. No, non ti lascio. Non cadi, vieni qua.